Miami Heat, City Edition 2020-21. Nel 2017, con la loro prima City Edition, i Heat hanno inaugurato un audace progetto stilistico, quello delle Vice City Uniforms, divise con i colori sgargianti e fluorescenti portati sugli schermi di tutto il mondo dalla serie Miami Vice, che hanno contribuito a rendere la città della Florida una capitale del glamour mondiale. L'idea di portare l'azzurro e il fucsia su una maglia NBA poteva sembrare una tamarrata galattica, e in effetti lo è, ma è stata accolta fin da subito con grande entusiasmo. La scritta Miami in corsivo, nei caratteri che componevano l'insegna della Miami Arena, prima casa degli Heat, sono stati proposti in tutte le possibili combinazioni di colori. Su sfondo bianco nella City Edition 2017-18, su base nera l'anno seguente, nell'ultima stagione in Florida di Dwayne Wade, su una prepotente Earn Edition rosa shocking, sempre nel 2018-19, quindi su una City Edition azzurro brillante nella stagione successiva, culminata con le NBA Finals nella bolla di Orlando. Nel 2020-21 la linea è stata degnamente completata con la versione vice versa, fucsia su un lato e azzurra sull'altro. Sulla scritta Miami e sui numeri cala il nero di una notte brava nei locali di Ocean Drive. Visto il clamoroso successo dell'esperimento, in molti hanno suggerito alla franchigia di adottare le Vice City Uniforms come divise ufficiali. Milwaukee Bucks, City Edition 2017-18. Milwaukee è conosciuta anche come Cream City, visto il particolare colore dei mattoni con cui sono stati costruiti molti dei suoi edifici. Il nomignolo della città appare sopra l'etichetta della prima City Edition dei Bucks. Il temibile cervo verde, logo della squadra, compare su una divisa color crema, circondato dalle tonalità cromatiche più diffuse nella città del Wisconsin. Il verde delle foreste, il blu dei fiumi, il nero della notte e il bianco della neve. Gli stessi colori disposti sui fianchi della terza uniforme introdotta dai Bucks nel 2015. Nel 2019 la splendida City Edition color crema verrà proposta, stavolta in versione nera, come Statement Edition. Sarà la divisa con cui Giannis Antetokounmpo e compagni alzeranno l'Larry O'Brien Trophy al cielo di Milwaukee. Minnesota Timberwolves, City Edition 2018-19. Dopo aver esibito una dimenticabile uniforme grigia con i peli del lupo nel 2017, i T-Wolves sorprendono tutti con questa fantastica City Edition. È un tributo al grande Prince, icona del rock e orgoglio di Minneapolis. Il leggendario cantante e chitarrista, scomparso nel 2016, era un noto appassionato di basket, e Minnesota gli rende omaggio con questa folgorante divisa, viola come la Purple Rain del Principe. È proprio il suo album più famoso, pubblicato nel 1984, a ispirare il design dell'uniforme. La parola Wolves e i numeri sulla maglia, così come la sigla MPLS sui pantaloncini, sono infatti rappresentati nei caratteri apparsi sulla copertina del disco, in cui Prince sfoggiava una giacca con le paillette sulla spalla destra, paillette che troviamo nella stessa posizione sulla maglia dei Timberwolves. A completare il look ci sono i bordi e i loghi sui calzoncini, presentati in un viola brillante su sfondo viola scuro. Sempre nel 2018-19, lo stesso design è stato proposto, stavolta su base bianca, per la Earn Edition dei Timberwolves. Tornando alle City Edition, menzione d'onore per la bellissima versione mixtape del 2021-22. New Orleans Pelicans, City Edition 2022-23. La franchigia della Louisiana non si distingue certo per fantasia. Dopo gli esperimenti rivedibili degli anni precedenti, fra i quali spicca una tremenda rappresentazione della bandiera cittadina, i Pelicans propongono la versione Deep Purple della City Edition utilizzata tra il 2018 e il 2020. La sigla NOLA, New Orleans, Louisiana, è raffigurata nei caratteri tipici del Mardi Gras, su sfondo viola, verde e giallo, i colori tradizionali della più celebre festività cittadina. La differenza più evidente rispetto allo stile passato è lo spostamento del numero anteriore dal lato al centro della maglia. Sui pantaloncini troviamo i tre gigli, simbolo della città, e il logo della squadra, sempre nei colori del Mardi Gras. New York Knicks, City Edition 2017-18. Quella dei Knicks è forse la peggiore collezione di City Edition proposta finora da una franchigia NBA. In questo concentrato di scarsa fantasia, ho scelto di salvare la prima versione, presentata nel 2017, che rende omaggio ai valorosi vigili del fuoco della Big Apple. L'uniforme blu scura richiama quella indossata dai firefighters newyorkesi, il cui logo è riportato al centro della maglia. Sui fianchi, sulle spalline e sui bordi dei pantaloncini, il giallo fosforescente è sostituito dall'arancione brillante dei Knicks. Oklahoma City Thunder, City Edition 2022-23. Questa City Edition dei Thunder, unica gemma di una collezione alquanto bizzarra, è stata disegnata in collaborazione con Desmond Mason, che ha giocato la sua ultima stagione NBA a Oklahoma City e che lì è rimasto una volta appese le scarpe al chiodo. È un uniforme grigio scuro con il nome della squadra e i numeri scritti in azzurro, nei caratteri attuali. Le principali curiosità stanno nei contorni. Le 7 linee blu su ogni lato rappresentano le 77 contee che formano l'Oklahoma, raffigurate nella loro interezza sull'elastico dei pantaloncini. La trama sui fianchi ricorda invece il terriccio rosso tipico di molte aree dello stato. Orlando Magic, City Edition 2017-18. Con il progetto Vice City, i Miami Heat hanno dimostrato che a volte l'audacia paga. Si può dire lo stesso della prima City Edition dei Magic, in cui il logo della franchigia, in nero, appare sullo sfondo di un bel cielo stellato. Siamo forse al limite del trash, ma l'idea delle City Edition è stata concepita anche per stimolare i designer a qualche azzardo stilistico. In questo caso, la notte stellata di Orlando richiama in modo efficace e curioso la magia dei grandi classici prodotti dalla Disney, orgoglio cittadino. Nella stagione successiva, questa City Edition verrà proposta in una versione Total Black che toglierà un po' di poesia al concetto grafico.
Philadelphia 76ers, City Edition 2021-22. Anche i progettisti dei Sixers, come quelli dei Knicks, non si sono certo distinti per aver sfornato un capolavoro dopo l'altro. Tra le mediocre uniformi color crema, un omaggio a Rocky Balboa stimabile solo nelle intenzioni, la bizzarra tenuta nera con le sagome di un antico porto e l'improponibile maglia cartellone con la scritta Brotherly Love, l'unica idea da salvare è la versione remix, proposta nel 2021-22 per festeggiare i 75 anni della NBA. Curiosamente, Fila non decide di celebrare le sue epoche più gloriose, bensì di riportarci negli anni 70, un decennio avaro di trionfi, ma sicuramente interessante sul piano stilistico. La scritta Sixers è quella sfoggiata dalla squadra tra 1971 e 1976, in rosso come nella versione casalinga, ma su sfondo blu come nella divisa da trasferta. Il font dei numeri è invece quello delle due stagioni successive, le prime di Dr. J. Julius Erving in Pennsylvania, quando la squadra perse le NBA Finals contro Portland. Le spalline tricolore, caratteristica comune alle uniformi attuali, hanno origine nel biennio 1963-65, dopo il trasferimento dei Syracuse Nationals a Philadelphia, mentre l'arcobaleno sui fianchi rievoca il disegno sul parquet di The Spectrum, storica casa dei Sixers tra 1967 e 1996. Il logo e la sagoma della vecchia arena sono presenti anche sui pantaloncini. Phoenix Suns, City Edition 2020-21 e 2021-22. Non sarà un inno alla sobrietà, ma la divisa presentata dai Suns nel 2020 ha lasciato un impatto indelebile, tanto da essere riproposta anche nella stagione successiva. Forse perché ha accompagnato la cavalcata di Devin Booker, Chris Paul e compagni alle finali NBA, forse perché ha generato lo slogan Rally the Valley, esibito sulle maglie da riscaldamento e sui cartelloni dei tifosi. La scritta The Valley si riferisce alla Valley of the Sun, nella quale è situata la città di Phoenix. La grafica sullo sfondo, un tramonto mozzafiato sulla Camelback Mountain, rappresenta al meglio gli spettacolari paesaggi che caratterizzano l'Arizona. Abbandonata la matta uniforme, quei colori pixelati sono stati trasferiti sulla Statement Edition nera, inaugurata nel 2022. Portland Trail Blazers, City Edition 2019-2020. Nell'annata forse più povera dal punto di vista grafico per la NBA, Portland regala questa perla, che unisce magistralmente i concetti di City e di Classic Edition. I colori e lo stile, con scritte rosse in corsivo su sfondo bianco panna e bordi rossoneri, riportano i primi 20 anni della franchigia. Al centro della maglia compare lo storico soprannome Rip City, sfoggiato anche sulle divise speciali indossate del 2014 e 2017 e sulle prime City Edition targate Nike. Sacramento Kings, City Edition 2021-22. A prima vista, questa divisa nera e viola ricorda molto quella da trasferta introdotta nel 1994, diventata il costume di scena di The Greatest Show on Court, la spettacolare formazione che nel 2002 arrivò a un passo dalla NBA Finals. In effetti, stile e colori sono quelli, ma non mancano i richiami di altre epoche. La scritta Sacktown, presente sulle City Edition dei Kings dal 2018, è rappresentata nei caratteri in corsivo utilizzati tra 1971 e 1994, che hanno accompagnato la franchigia nel suo lungo vagabondaggio tra Cincinnati, dove la squadra si chiamava Royals, Kansas City, Omaha Beach e Sacramento. Con quel font, lo sfondo nero e il numero spostato su un lato, l'aspetto finale è simile a quello della divisa Alternate indossata da DeMarcus Cousins e ai compagni tra il 2011 e il 2016. I numeri di maglia sono raffigurati nei caratteri attuali e anche il logo sul lato dei pantaloncini è lo stesso in uso tuttora. In vita compare invece una versione, rivisitata con i colori attuali, del logo dei Rochester Royals, prima incarnazione della franchigia in NBA. Questo design è piaciuto a tal punto che nel 2023 è diventato la base per le nuove divise principali dei Kings. San Antonio Spurs, City Edition 2020-21. Finalmente una botta di colore per gli Spurs. Dopo anni di maglie mimetiche, tributo alle truppe statunitensi, ecco riapparire le strisce verde acqua, fucsia e arancioni, i cosiddetti Fiesta Colors, che hanno contornato il logo della franchigia tra il 1989 e il 2002. Le divise City Edition 2020-21 sono l'esatta replica delle giacche da riscaldamento inaugurate col debutto di David Robinson, 1989, e riposte nell'armadio con l'arrivo di Tim Duncan, 1997. Per la prima volta da 1989, il nome della città compare su una divisa degli Spurs. Toronto Raptors, City Edition 2020-21. Da quando il rapper Drake è diventato ambasciatore e partner commerciale della franchigia, le divise nere e oro sono diventate una costante in casa Raptors. La City Edition 2020-21 è una versione migliorativa di quella utilizzata l'anno precedente, con la scritta Toronto nei caratteri anni 90, resi iconici da Vince Carter. Le principali differenze sono rappresentate dalla striscia che sottolinea il nome della città, dai contorni dorati di maniche e colletto e dai vistosi artigli sui pantaloncini. È proprio il caso di dirlo, old but gold. Utah Jazz, City Edition 2017-2020. Al primo tentativo i Jazz fanno subito centro. Le tonalità di questa divisa, che dal giallo sfumano nell'arancione, quindi nel rosso per diventare poi scuri sui pantaloncini, rappresentano in modo efficace gli straordinari tramonti sullo Utah, uno stato che vanta paesaggi e panorami da togliere il fiato. Al centro della maglia, in bianco, appare la scritta Utah negli stessi caratteri visti sull'uniforme verde indossata da Gordon Hayward e compagni nella stagione 2016-17. Per la franchigia, questa City Edition rappresenta l'inizio di una nuova era, con l'arrivo di Donovan Mitchell a ridare speranze ed entusiasmo per il futuro.
È anche per questo motivo che i Jets hanno deciso di tenerla per 3 stagioni. Nel 2020 verrà rimpiazzata dall'altrettanto splendida versione Dark Mode, che verrà indossata dagli uomini di Quinn Snyder per i 2 anni successivi. Washington Wizards, City Edition 2021-22. I Wizards interrompono una serie di creazioni orribili approfittando del remix di stili imposto dalla NBA per festeggiare i suoi 75 anni. I colori e lo stile di questa divisa, bande rosse su sfondo blu, sono caratteristici del periodo 1973-85, iniziato con il trasferimento dei Baltimore Bullets nella capitale e culminato con il titolo NBA vinto nel 1978. L'MVP di quelle finals fu Wes Unseld, padre dell'attuale allenatore, omaggiato con firma e numero sopra l'etichetta di questa maglia. Per la scritta Washington è stato scelto il font attuale, mentre i numeri sono proposti nei caratteri utilizzati fra il 1997 e il 2011, prima da Michael Jordan, poi da Gilbert Arenas. Le bande laterali sui pantaloncini sono quelle indossate dai Baltimore Bullets tra il 1966 e il 1971 e contengono il logo attuale a destra e quello dei primi Wizards, a cavallo tra i 2 millenni. Questa era la seconda e ultima parte delle migliori City Edition indossate dalle franchigie NBA tra il 2017 e il 2023. Nei commenti fateci sapere quali sono i vostri voti. Con un invito a lasciare un like al video e a iscrivervi al canale, vi do appuntamento alla prossima puntata.